vorrei dedicarti questa canzone fra battiato con ta baby baby ah grazie grazie Matti è una cosa romantica non mi guardare male no? è bellissima io ti ringrazio veramente allora innanzitutto e poi mi piace essere chiamata baby l'ho spiazzato amici l'ho spiazzato no ma sai perché perché comunque il testo è molto interessante di questa canzone lui dice baby mi fai più dell'alcol mi fai più della weed ora cos'è la weed? che cos'è? dimmelo tu che sei così aspetto io sorvolo io sorvolo non sai cos'è la weed però ti posso dire che mi fai più dell'alcol mi piace nel passire quindi già 3 3 4 8 3 9 2 104 per corteggiare fra battiato facciamo un gioco vi inventate una frase romantica dove all'interno inseriamo più dell'alcol tipo mi fai andare in tilt con più dell'alcol bella questa sì potremmo fare una puntata in dedicata interamente visto che manca anche un mesetto a natale e magari sai com'è sotto il natale si dire com'è tutto bene tu? dammi un attimo il tempo no fammi sviluppare l'argomento no a parte gli scherzi però potremmo visto che siamo a un mese ma la vuoi smettere? no! no a parte gli scherzi la no a parte gli scherzi la non